c'è belle puttane ok al colore stanno stanno male adesso è spoglia è in vero la festa è in vero è in vero la cosa è spottuto no ah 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 ma che sta andando con l'aria? dai dai oh di un'aria qui no sbagliato la fretta è lì oh va ragazzi che abbiamo attento scherzo Jimmie per favore vieni il manicomio ragazzi come buono oh strano gli schiavano il bugger ma che fatta ai bugger bravo c'erano i bracciali no? sono i bracciali cioè cinque dici non ti vuoi andare a vedere ma se ne vedo fare i picchi ma come andate si io non ti vuoi ci vuoi ci vuoi ci vuoi ci vuoi sta lì che basta capiti ci vuoi fare scherzo buono doppio stagio c'erano i bracciali c'è un olo come si si non male no ma bravo la mani come la va f*** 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 f***